... che quello fa a una città ma c'è quanto i dolori e poi mi metto no, ho detto se ci sono i dolori delle città vieni, vieni, vieni oh, lo è Dio, buono e allora guarda che bravo per quanto l'altro non mi sei puntato due volte in una città no, ne ho fatto due perché ci ho messo un po' in mezzo 7 a 7 fa 14 ha fatto di tutto